A Fantasie Siamo Molina E vedi non rientrarci più qui dentro Io non dovevo neanche venirci qui La banca pignorerà tutto Non puoi opporti alla vendita Mi opporrò con tutte le mie forze Ci abbiamo ancora un altro possibile Si chiama Regina Voglio offretti un contratto Io già mi produco da sola Regina è la nostra priorità assoluta Lo vuoi capire? E comunque i figli che vanno proteggersi La musica è tutto per noi artisti Tradirla è come tradire te stessa Grazie a tutti